Ancora un'altra istatria arriverà Quando arriva l'estate mi sento sempre tutto sudato, stanco e ho una voglia devastante di dormire Sì ma guarda i lati positivi però Eh, quali sarebbero Che le ragazze si spogliano completamente Guarda qua Piccoli, venite a fare il bagno con me Madonna immacolata Mia nonna impanata Io amo l'estate Sì Quando arriva l'estate mi sento sempre tutto sudato, stanco e ho una voglia devastante di dormire Sì ma guarda i lati positivi però Eh, quali sarebbero Che le ragazze si spogliano completamente Guarda qua Ehi piccoli, venite a fare il bagno con me Madonna immacolata Oh raga ma quando torna l'inverno? Io odio l'estate Mamma, finalmente è finita la scuola E allora? Andiamo a cazzeggio Mamma, finalmente è finita la scuola Ma c'hai debiti da recuperare E devi studiare E le vacanze non puoi fare Ti puoi pure suicidare Meinung Inutil Antonio Beh dai Eh amore è arrivata l'estate eh Però tranquilla poi a settembre ci risentiamo Ciao bella Oh ragazzi dobbiamo decidere dove andare in vacanza Quest'anno in base alle nostre possibilità possiamo scegliere tra Cuba, Miami, Bangkok o Santo Domingo Raga ma se andassimo a Montecarlo Eh dai ci sta Di brutto Raga anche quest'anno si sboccia tutto l'anno Yeah Tac Allora ragazzi dobbiamo decidere per le vacanze Allora in base alle nostre possibilità possiamo andare a Rimini, Riccione, Lago di Varese o Casal Pustellengo In giornata se no costa troppo Ma se restassimo a casa Ci sta Ragazzi anche quest'anno si va in vacanza l'anno prossimo Eh vai eh Ma è un cazzo di soldi qui Non so io Questa estate è la mia estate Voglio dare una svolta alla mia vita E trovare un lavoro gratificante e di alto livello Il solito lavoro di merda Il solito lavoro di merda Eh scusami scusami no non ti puoi tuffare No è vietato Oh ti butto fuori dalla piscina Ti butto Un solo grido Già da bambino Da Milano a Fiumicino Cazzo mene del bagnino Perché non mi ascolta nessuno qua Ma amica almeno fare il tuo lavoro si rimorchia un sacco Di cosa che ti la metti Ma guarda che veramente Bagnino Mi viene a spalmare la crema Non ci arrivo Voglio morire Oh ragazzi stasera niente scuse Giù i pensieri sui bicchieri Overdose di Gigi Agostino Che palle ste zanzare Dai ma non possono essere così tante E' da oggi che si fotta tutto Comincia l'estate E che da oggi si fotta tutto Inizia l'estate Perché il tempo passa così lentamente Perché è arrivato settembre E adesso ti fai tutto l'inverno a ralenti Coglione Ah finalmente vacanze Da oggi in poi dormirò quanto voglio E nessuno mi flagellerà la miglia Oddio Oddio perché hai inventato l'oratore estivo Perché Ah che bella questa canzone Diventerà la colonna sonora della mia estate Ah che bella questa canzone Diventerà la colonna sonora della mia estate Ma perché devono farmi odiare tutti i tormentoni Già hai ragione Hanno rotto le palle Ah finalmente una che ragiona in sta vita Meno male dai Anzi non mi sono ancora presentato Jacopo piacere Sofia Come scusa Devi morire male Ciao ragazzi sono i Pantanas E questa è l'estate L'aspettativa contro la realtà Se il video vi è piaciuto Mettete un pollice in su E a 130.000 like Uscirà un nuovo video Noi vi ringraziamo tantissimo Per averci seguito anche questa settimana E vi ricordiamo di commentare qua sotto Facendoci sapere cosa fate quest'estate Quindi vedetecelo Mi raccomando Ci vediamo prestissimo Con tanti nuovi video Eee Un saluto Pantelliano a tutti Ragazzi ricordatevi che a 2 milioni di iscritti le esce Le esce ragazzi Le esco anch'io È buonissimo Le usciamo tutte Ragazzi Se siete arrivati a questo punto del video E dopo Supertene è difficile Commentate con Cocomeri Pantelliano a tutti Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.